Ben ritrovati amici ancora una volta da Iber Di Marti. Oggi siamo qui nel mio nuovo studio e come sapete c'è stato un trasferimento, ho completato alcuni studi, insomma c'è stato un periodo molto particolare, ci siamo visti di meno, ma voglio dire, no? Per la crescita personale, come si dice, si fa questo e altro, no? Quindi per investire sul proprio futuro. Oggi volevo parlarvi della questione arranger, perché io ho cercato di spingere e provocare con i miei video sia i costruttori ma anche aziende nel sviluppare software che potessero poi poter emulare in qualche modo arranger o comunque poter gestire in maniera diversa quello che noi abbiamo portato in giro per oltre 20-30 anni. Allora, che dire, dopo 3 anni di assenza, voglio dire, nella mia parte arranger, mi sono accorto di qualcosa e quindi voglio condividere questa esperienza con la community. Ho cercato software per Windows e per Mac, ho suonato con Xmure, ho comunque gestito alcune cose in maniera diversa, quindi senza un arranger vero e proprio. E devo dire che nel corso degli anni questo modo di suonare, che molti dicono alla vecchia maniera, ma secondo me è un modo di suonare interattivo, un modo di suonare che mette sempre in discussione chi è dietro la tastiera e quindi che sprona a conoscere, a migliorarsi anche nel discorso musico-pratico, no? Devo dire che mi è mancata questa cosa e l'ho cercata nei software, l'ho sperimentata in tante altre situazioni, però purtroppo non ho avuto nessun riscontro positivo, nessun software che potesse equiparare un arranger. Allora, oggi come oggi parlare di arranger secondo me è riduttivo, voglio dire, arranger è un nomignolo che noi abbiamo dato alle tastiere degli anni 90, no? 85-90, fino ad andare poi a portare ai nostri giorni. Di cambiamenti ce ne sono stati, ho sempre detto che l'arranger ha vissuto e vive tuttora di gloria delle sue vecchie funzioni e quindi non ho mai trovato determinate macchine che fossero comunque all'avanguardia sotto l'aspetto arranger, perché comunque davano sempre quello. Però non c'è nello stesso tempo nessun'altra macchina che ti permette di fare quello che fai con un arranger, o comunque la libertà di pensiero musicale che tu hai con un arranger, soprattutto se suoni con voglio dire pochi elementi. Perché ho voluto fare questo video? Perché io ho sempre detto che bisogna essere smart, bisogna comunque andare più leggeri, avere materiale diverso, expander, prendi, sganci, riagganci, porti la tastiera che vuoi, eccetera. Però a livello proprio professionale, quindi nella fascia alta di mercato, questa cosa non è venuta. Basta guardare i Genus della Yamaha che la fanno solo a 76 tasti e basta guardare anche oggi come oggi la nuova PA5X, la Miraglia Korg, che è uscita in 3 tagli, 61, 76 e 88. Non sono usciti expander, sicuramente perché comunque credo che la tecnologia non possa fare voglio dire una macchina troppo piccola, soprattutto come ammiraglie tipo Genus e PA5X. Basta aprirle e capire quello che c'è dentro per poi magari fare un 2+2 e non è semplice avere un expander. Però voglio dare importanza anche a un'altra cosa. Allora, nell'arranger, nella tastiera, quindi una delle parti principali e più importanti è proprio la tastiera stessa. Vi faccio un esempio. Allora, io sono andato a suonare anche con expander di
voglio dire, di un certo calibro, tipo SD90, voglio dire, grande Ketron. Ma il problema qual è? Che se poi noi andiamo a agganciare a questa SD90 una Master Keyboard, che comunque non è un'ottima Master Keyboard, ecco qui che si perde la dinamica, si perde l'aftertouch in alcuni casi, si perde la sensibilità del suono, si perde proprio il tocco, perché è vero che un tastierista, un pianista tra virgolette, vuole sentire una certa risposta dalla dinamica del tasto a quello che poi torna fuori. E allora perché vi faccio questo preambolo? Perché, allora, se io dovessi prendere, e qui un attimo torno anche un pochino indietro sui miei passi, poi in futuro speriamo che qualcosa magari esca, se dovessi prendere un expander che pesa magari, che ne so, 5-6 kg, voglio dire, no? Perché magari un expander importante, e ci devo agganciare una tastiera che sia una tastiera, quindi non può essere una tastiera plasticosa, una tastiera che noi usiamo in Cubase per fare live, voglio dire, a meno che non è una tastiera tipo Studio Logic, voglio dire. Ecco qui che peso e caratteristiche arrivano al peso dell'ammiraglia, con conseguenza che l'ammiraglia ha una tastiera studiata per quel tipo di generatore sonoro e quindi quella risposta al tocco, mentre quello che tu vai a mettere in più su un expander non è detto poi che abbia e che ti dia lo stesso risultato. Allora perché sto dicendo questo? Perché spesse volte andare a suonare con un expander e una tastiera di poco conto, allora è meglio che ti compri una SX900, una PA1000 o una macchina magari non ammiraglia ma mezzane, che però suonano comunque bene. Allora, ho voluto proprio fare questo video innanzitutto per andare a ricapire un po' come mi sto muovendo io e quello, voglio dire, la mia ricerca, no? Che cosa ha prodotto, che risultati ha prodotto. Allora, nella fascia professionale non c'è niente che possa eguagliare un arranger, punto, e qui lo metto. Ma anche nella fascia media difficilmente troviamo qualcosa in computer che possa essere paragonato a un arranger mezzano, perché comunque l'arranger ha tutti i controlli in real time da pannello, cosa che spesse volte non hai anche se hai una Master Keyboard programmabile e poi l'expander non ti fa programmare i vari tastini e le varie funzioni. Quindi è un connubio molto molto particolare, quindi voglio farvi stare attenti su questa cosa qui, perché anche molti di voi mi scrivono. È certo che chi usa l'arranger dentro casa può attaccare un computer, può usare Xmure, può usare che ne so, Record con il computer, no? Eccetera eccetera, per i vari propri esperimenti, chiamiamoli. Ma quando ti sei davanti a un pubblico e hai bisogno di una velocità, di una sicurezza, di una palette timbrica importante, hai bisogno di una macchina dedicata a fare quello, e purtroppo ancora non c'è nulla, e lo ripeto, nulla che possa sostituire sia l'arranger veramente quello professionale, qui parliamo di Genos, parliamo di SD9, parliamo di PA5X, né tantomeno quelli mezzani che possono essere SD40 o SD7, che possono essere PA1000, la SX900 della Yamaha. E quindi questo video è fatto apposta per andare a capire un po' qual è la ricerca, e anch'io mi sto orientando e sicuramente riprenderò prima o poi un arranger per poter fare delle cose professionali e per avere la libertà di espressione, perché la musica deve essere libertà di espressione. Con questo non voglio dire che no, dice, ma te andavi con il Merish e con la Master Keyboard attaccata. Allora, innanzitutto Merish è un signor prodotto, perché quando parliamo di un mixer digitale, parliamo di basi, contesto e accordi, voglio dire,
sia MIDI che MP3, hai comunque la possibilità sempre di suonare. Però il musicista, cioè quello che fa musica di professione, che fa musica, ok? Ha bisogno, secondo me, di altre cose, ha bisogno di poter, cioè oltre a queste cose qui, perché non neghiamo che la base musicale salva la vita in tantissimi momenti, è indispensabile in altri, è un fattore di editing, da tante basi musicali ci creiamo gli styles, quindi voglio dire, su questo la base musicale resta importante, come resta importante il Medici e la Workstation per voglio dire leggere e riprodurre tutti i formati MIDI, karaoke, MP3, MTA, voglio dire, chi più ne ha più ne metta. Però il musicista qui, questo vado a fare questa riflessione, il musicista ha bisogno di qualcosa di più, cioè ha bisogno di essere svincolato e slegato dalle, voglio dire, dai paletti che una base musicale ti può dare. Allora, certo che la base musicale potrebbe essere una parte fondamentale, magari anche di una serata, di un qualcosa che fai, ma certo che la libertà ce l'hai quando è il tuo cervello che pensa a come muoverti, a come fare, a che suonare, a rifare brani in versioni totalmente diverse, come io spesso ho fatto. Basta andare alla ricerca, no? Dei video di Ketron SD9, di Korg PA1000, di Genos. Io ho sempre rifatto brani in maniera diversa, no? Quindi dall'originale, proprio perché a me piace stravolgere, a volte anche troppo, quindi magari la gente può essere d'accordo o no, però questo fa sì che la mente è sempre in moto, è sempre in movimento, e te hai un rapporto con lo strumento musicale, cioè te nella base musicale stai dietro la base, suoni gli accordi e stai comunque dietro alla struttura della base, che per carità, e ripeto, risottolineo, serve perché serve. Ma in un arranger o comunque in una situazione real time, il tuo cervello deve pensare a comandare l'orchestra, a poter gestire in real time i suoni, a poter gestire le strutture, e quindi dire quel ritornello lo faccio così, lì mi alzo di tonalità, lì mi è piaciuto, faccio un solo. Sono tutte cose, tutte interazioni che altre macchine purtroppo al giorno d'oggi non ti fanno fare. E quindi io ringrazio innanzitutto anche questi produttori che ho puntellato con il dito, no? Che dicevo che fanno spesso e sempre le stesse cose. Però ringrazio che anche loro continuano a sviluppare nuove versioni di queste tastiere che fanno molto ma molto comodo, e credo che siano anche vendute, perché non è un caso che oggi andiamo a vedere anche i numeri di SD9, non sono pochi, andiamo a vedere Genos, che voglio dire è stata vendutissima e non si è trovata per i primi 4 mesi dall'acquisto, andiamo a vedere PA5X, che ancora è introvabile nelle versioni di 76 tasti, e 88 sono introvabili. Quindi voglio dire, c'è una richiesta da parte di chi suona, soprattutto da parte, io penso, non solo da parte dell'Italia, ma da parte fuori dall'Italia, perché credo che si suoni di più fuori dall'Italia che in Italia. Questo è un mio pensiero. Poi ovviamente non generalizzo, però penso che sia così. Detto questo, quindi voi mi dite allora che la tua ricerca, la tua sperimentazione è finita qui? No, perché io continuerò a sperimentare plugin e varie cose che fanno l'arranger, cercherò comunque di essere vicino alla parte software che emuli poi un arranger vero e proprio. Però ecco qui che da qui in avanti mi sono accorto che senza arranger si può fare poco, per come penso io il discorso musicale duo, e comunque per la mia libertà di fare musica. Detto questo, non vi voglio pippolare di più, vi saluto, mi raccomando, mettete il pollice in su, la campanella, così ai miei prossimi video avrete subito la notifica, e buona estate no, perché ormai è finita, buon fine estate a tutti. Ciao da Eber.